mettete le cuffie, prendete il caffè, state pronti perché con noi oggi c'è Leo Spinazzola. Ciao a tutti! E oggi Leo ci accompagnerà al centro sportivo. Senti Leo, ma vabbè, oggi siamo noi a romperti le scatole, ma solitamente com'è la tua routine mattutina quando parti da casa? Anzi no, da quando ti svegli? La mia routine molto semplice. Mi sveglio alle 7. Prepariamo i bimbi per portarli a scuola. Poi li porto a scuola e se allenamento la mattina vado direttamente 2 ore prima al campo. Ok. E poi sto fino alle 3, fino a che i bimbi non escono da scuola. E poi li vai a riprendere? E poi li vado a riprendere. Praticamente tutta la mia giornata è bimbi e calcio. Senti Leo, ma vabbè, io vedo sta vista e penso... Una meraviglia. Caspita. Ogni giorno che passa, Sì, sempre di più. Mamma mia. Che poi no, c'è quel fatto che Incredibile. a seconda di come cambia il tempo sembra sempre un quadro diverso, no? Una roba imbarazzante. Eh, E poi ogni giorno che faccio ste strade, che faccio queste curve, è ancora più bello. Te lo giuro, sono questo qua innamorato. bello, bello. Io rientro a casa, anche se ho avuto una giornata un pochino così, un po' più nervosa, no, rientro a casa tra i bimbi, tra mia moglie, e poi apro la finestra, bellissimo, una meraviglia. E quando poi la mattina accompagni i bimbi a scuola o quando torni, cosa fate in macchina? Ascoltiamo musica. Vabbè, ma noi, cioè, proprio in casa, cioè io ho YouTube sempre fisso, Ah, YouTube, musica, tutto, e poi si gioca con la palla, colori, tutto, però ci deve stare la musica sotto, perché sennò non è casa nostra. mi dicevi che alle 7 del mattino tu non sei proprio nel pieno delle tue facoltà No. mentali. No. E svegli tu loro o sono loro che svegliano te? Miriam, mia moglie, sveglia, diciamo, tutti. Poi io li ascolto mentre si cambiano, li ascolto, però sto ancora sdraiato, ci metto tipo 10 minuti per alzarmi. Invece quando Miriam veste Sofia e vanno di là a fare colazione, lì mi alzo anch'io, che saranno le 7:10. Mi alzo anch'io, caffettino. Caffettino come prima cosa? Sì, io non mangio inizialmente, ho bisogno di quell'oretta Per capire chi sei. per farmi venire fame. Caffettino e adesso terrazzo. Ah, A Napoli, per forza. terrazzo, un po' di relax, un po' di sole. Sì. È un po' come guardare una TV con un solo canale, però è un bel canale. Sì, mi metto sul terrazzo e sto lì 5 minuti. Ma così fermo oppure tipo, che ne so, scrolli il telefono, No, guardi no, due no, notizie? Se c'è il sole, fisso il sole. No, te lo giuro, è uno dei momenti più belli. Che io non sono abituato a svegliarmi alle 7. Ma neanche quando andavo a scuola io mi svegliavo alle 7. Io mi svegliavo alle 7:30 per andare a scuola. 7:40. Stavo a 100 metri dalla scuola. Quindi non ci voleva niente. No, io alle 7:40 mi svegliavo, facevo un secondo tutto e andavo a scuola. Perfetto. Tu pensa, infatti, i primi tempi erano la sveglia alle 6:50 perché ci dovevamo anche abituare alla strada, no? E non sapevamo niente. E il traffico, le cose, E certo. quindi ci svegliavamo alle 6:50. Mamma mia, era la prima volta, ho detto, ho alzato la tapparella, ho detto no, bellissimo, bellissimo, l'alba, no, incredibile. Quindi il giorno dopo dico, domani alle 6:50 di nuovo, però non vedo l'ora, cioè è pazzesco, è una roba incredibile. Senti, ma tornando ai tuoi bimbi, vabbè, Sofia è piccolina, ma penso al maschietto, a Matti, ma già immagina cosa vorrebbe fare da grande?
vuole seguire le orme del papà. Lui è innamorato follemente del calcio. Ma proprio a livelli incredibili. Ah, me lo raccontasti, mi sono ricordato. E tu vorresti che un futuro nel tennis, invece? O ricordo male? Sì, no, io ho detto, amore, ma ti piacerebbe fare tennis? No, no, papà, per me, vabbè, l'importante è che fa sport. Poi se è del gruppo è meglio, però basta che fa sport, è felice, gli piace quello che deve fare, quello che farà per... Lui è libero, io lo lascio libero, però se dice voglio giocare a calcio così, tipo vuoi andare a calcio, non è che puoi fare come ti pare, se hai preso un impegno ci devi andare. Certo, ma infatti questo ti volevo chiedere, la tua volontà, diciamo volontà, il fatto che giustamente tu voglia che i bimbi facciano sport, è più per una questione di fitness o di crescita mentale? No, crescita in generale, perché senza sport secondo me impari tardi cos'è il rispetto per gli altri, a relazionarti con altri bimbi, La condivisione. a superare difficoltà anche con le altre persone, con tutti e anche con te stesso, perché io lo vedo che tipo papà non riesco a fare questo, prima si mette un pochino a piangere, no? Perché lui è sempre deve essere Vuole perfetto, primeggiare, sì. deve essere perfetto in tutto, cioè se fai un disegno del cuore è storto, così impazzito. Lui da subito, ma anche le file da piccolo, c'aveva 1 anno, le file dovevano essere perfette. E lui è così, è un bene, però deve capire che si può sbagliare. Poi voglio dire, sbagliare è quello che ti insegna a crescere Io effettivamente. dico tutti i giorni, io dico tutti i giorni, però adesso vabbè, che poi lui, dato che è stato sempre grandissimo, dato che è stato sempre sveglissimo, ma proprio sveglio tanto, e quando aveva 3 anni, per noi sembrava che ne avesse già 6-7. Sì. E alcune volte lo trattavamo come... Come un bimbo di 6-7 anni. Bravo. Però dopo pensavamo, a 3 anni, ma anche adesso sembra che ce n'ha un po'. Se andiamo io e i miei amici a cena, lui può venire tranquillamente. Ma secondo te ha influito il tuo lavoro, la tua, non lo so, anche la tua routine, il fatto che viaggi tanto giustamente per lavoro, può aver influito sulla sua crescita, oppure è proprio nato così caratterialmente? No, lui è stato sempre così, ma proprio già da piccolo si vedeva. Però quando ha fatto diciamo uno switch è quando dopo l'europeo mio, da lì è cambiato. Io sono tornato dopo 40 giorni, ero un altro bambino. Sì, competitivo a livelli imbarazzanti. Certo, ho visto il papà andare lì e vincere. Te lo giuro. Ma poi però da sempre, a 3 anni a me mi sfidava. Sfidava. Cioè proprio. Sfidava con gli occhi. Sì. Si metteva proprio però io ero così da bambino e ancora adesso so così. E quindi voglio dire, C'è un mix. La mela non casca lontano. No, ma lui è uguale a me. Io lo dico, lui è buono, buonissimo, dolcissimo, sorridente, monello, cioè nel senso che fa... Uno scugnizzo. Sì, uno scugnizello, bellissimo, sì. Meraviglioso. E quando io gliel'ho sempre detto, gli ho detto, amore, tu puoi arrampicarti sugli alberi, puoi fare tutto, ma basta che c'è il sorriso. Io basta che sono felici, possono fare quello che gli pare. Basta che hanno la luce negli occhi. Certo. Ma devono essere anche grati di quello che hanno, di quello che non hanno, di quello che desiderano e che non possono avere subito. Quello... Il tutto è subito non aiuta
non aiuta nessuno. Sì, poi adesso è difficile, capito? I bambini adesso hanno tutto, cioè tutto e il niente. Sì, sì, come no? Noi assolutamente. c'avevamo tutto. Sì. Io c'avevo tutto. Una famiglia per bene, una famiglia che mi amava, una famiglia. E poi però c'avevo fuori. Cioè, c'avevo gli amici, tutto in mezzo alla strada. Invece adesso è difficile. Troppo materiale. Assolutamente. Infatti dobbiamo essere bravi noi. Troppo materiale, esempi strani, sbagliati, a volte anche, sai, ora sono piccoli loro, però mi viene da pensare sempre ai social dove vedi sempre persone che hanno tutto o che mostrano in qualche maniera di avere tutto, di avere la felicità, di avere successi, di avere cose. E secondo me questo annebbia un po' le menti, no? Ti porta a pensare, però perché io non sono così? Quando in realtà poi quello che vedi tante volte è una maschera, è una... 99%. è bugia. 99% i social sono veramente Forse un momento in cui, me ne vado per un'idea, dimmi se non è così, dove i social magari per te invece hanno rappresentato un momento di gioia in un momento difficile, mi viene da pensare a quando avessi l'infortunio no, all'Europeo. Io ricordo che tutta Italia era con te in quel momento, no? A sì, prescindere sì, dalla sì. fede calcistica. Sì, sì. Per questo dicevo, le persone Sì, assolutamente. sì. No, quello sì. Quello sì, ci ho avuto tanto supporto dietro. Però dopo se non stai bene con te No, stesso, ci fai poco. ce fai pochissimo, ce fai. Senti, ma ripensando a quell'europeo, no? Io ricordo assolutamente il momento dell'infortunio, ricordo il tuo ritorno poi dopo in panchina con le stampelle, come si chiama? Stampelle? Quello sono matto. Come primo tifoso lì su una gamba. No, dopo 3 giorni dall'operazione, quello sono matto. Diciamo, sei andato un pizzico contro i protocolli. Mamma mia. No, quello matto. Poteva succedere un qualcosina. Vederti lì, prima inseguire un sogno, palla al piede. E poi nonostante tutto, essere lì, essere felice e goderti il momento, secondo me quella è una cosa che in una qualche maniera ha insegnato tanto. Ha insegnato sia i valori di una squadra in generale, quindi di gioire nella squadra a prescindere da dove ci si trova in quel momento, no? Ma anche proprio la forza di rialzarsi dopo una caduta, no? E dire ok, perfetto, mi sono fatto male, va bene, ora però torno più forte di prima. Sì, i primi 4 mesi ero così. No, primi 3 mesi. Poi? Poi il buio. Buio. Perché lì poi dici, cioè hai rivisto un attimo di baratro No, lì è buio. finita. Lì finita. Lì depressione proprio. E come l'hai gestita? Come l'ho gestita? Vabbè, i bimbi sicuramente erano una mia medicina moglie. naturale con tua moglie. Mia moglie, i miei amici, i miei amici che venivano sempre, io andavo sempre. Io poche volte non andavo spesso a Foligno, però in quei mesi andavamo, te lo giuro, scappavamo sempre a Foligno. E ne sentivi proprio la necessità? Sì, sì. So che è un mio pregio e un mio difetto, ma io sono veramente un capoccione. Cioè io quando mi sono fatto male io ho detto io 4 mesi rientro. Dopo 4 mesi ho avuto 2 mesi proprio, non mi ricordo, infatti ci ho avuto anche nella testa uno stacco. Non mi ricordo quello che è successo prima, tante cose. Cioè io andavo al campo ma non ero io. Cioè stavo lì, poi a giorni io partivo con balli, allegria, coso, però non è che mi aprivo, non è che
Era difficile starmi accanto, ma perché io non volevo. No, è certo, eri in protezione, eri in una... Ero entrato in protezione. Sì. Poi dopo con il mio preparatore, il dottore, qualche chiacchierata l'ho fatta e mi serviva. Certo. E poi c'era mia moglie. E- Mia moglie e mia moglie. Sì. Mia amica, la mia migliore amica. Bello. E poi ho conosciuto le mie grandi psicologhe che tuttora Ti troppo importanti. seguo. Ecco, come sai, a volte mi fa piacere che ne parli perché a volte è visto come un tabù. E invece credo che sia importante se una persona sente necessità di ricevere dell'aiuto, di chiederlo. Sì, c'è nessuna vergogna. E ti ha aiutato a te Mamma mia, fare sì. un percorso? Tanto, tantissimo. Tantissimo, ma anche dopo che ho iniziato a giocare, perché ho avuto dei momenti, cioè tornavo sempre lì. E il rientro in campo è stato un po' la luce in fondo al tunnel. Sì? Hai avuto paura? No. No, non vedevi l'ora. Ah, no, io non c'ho paura. Io su quello non ho paura di niente. Io ho anche crociato 4 mesi. 4 mesi e 20 giorni stavo a fare amichevole, con la primavera. Niente, zero. E il tendine, niente. Poi, vabbè, ero rientrato, abbiamo vinto la conference, ho avuto la fortuna di vincere appena rientrato. E poi dicevo, "Oh, adesso faccio un bel ritiro, faccio un bell'anno." E ho fatto un bell'anno perché ho fatto più partite l'anno dopo il tendine che gli altri anni a livello di numeri, no? Poi la chiamata del Napoli comunque è un grande club che 2 anni prima ha vinto lo scudetto e che con Conte ambisce ovviamente a Fare bene. a fare bene. Non diciamo. No, non mi sarei mai preso, sono napoletano, figurati se dicevo una roba del genere. Come l'hai vissuto? Appena ho sentito, cioè ho visto sulla TV, il mister Conte firma con il Napoli, ho detto, vado a Napoli. Finito. Già senza una telefonata, senza niente, ho detto vado a Napoli. Da subito pensavo che potevi fare benissimo perché la squadra era già forte. Poi sapevo che con il mister sarebbe diventata ancora più forte. E quindi fa piacere star facendo bene. Senti, stiamo entrando al centro sportivo. Cosa fai ora? Ora mi cambio, riscaldamento, palestra e poi Leo, grazie per averci accompagnato a Castelvolturno, grazie ce per l'abbiamo fatta. esserti aperto, ce l'abbiamo fatta per il rotto della Un cuffia. po' corti. Pizzico corti, Però mi quindi hai fatto andare piano. vi lasciate. Come ti ho fatto andare? È la legge che dice di andare piano. È vero, è vero. E quindi grazie, ci Ciao vediamo a tutti. in un prossimo episodio di Drive and Talk. Ciao. Ciao!